Doberman, 10 anni on the road. 11 settembre 2021 al Legend Club Milano. Un doppio spettacolo per celebrare i primi 800 concerti in tutta Europa. 5 album e 10 anni di Doberman. Prenota il tuo biglietto. Posti limitati. Doberman, 10 anni on the road. 11 settembre 2021 al Legend Club di Milano.